non devi uscire, non devi uscire di lì, se esci da casa ti ciuva si può fare, devi stare solo nel canale e basta, non uscire dal canale Vito, solo quello vai, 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 vai va bene se si dà il canale sei morto perché te lo smosso io un attimo non l'ho mai fatta così brutta no no è bagnato è più bello di così si forse si lui è la gomma che stai seduto stai seduto e sgarbella sua arrivo fino a qua almeno quando sono dure così può stallone come ho fatto io perché dopo diventano gnocchie appena prendi il corte la fa saltare fuori dai dai vito che ce la facciamo su con calma la cuspia è vuoto anche qua è vuoto anche qui giri adesso dritto non fare di traverso perché scivola giù no di qui non scende eh guarda come scivola dietro no io sto tenendo il vito eh prima che me lo tirano in giù che lo vuoi un po' giocare se no mi scappano in piedi vai Paolo ti gira la ruota davanti eh mi ha finito la corda venuto giù di colpo mi sono fatto più male adesso che prima è una forza piena che ti scarpano ma che boh mancela no non sei pago che perché mi dici dai dopo che glielo dai negli romani che il proprio da vent'acco ci manca a manca a vedere cadere lui me ci ricogliori è firma guarda, Cristo, basta! ma così, fai così sera guarda, stai facendo il pellegrino sei un fulgine che ti scusica bastardi mi ha caduto, mi hai caduto è un altro botanico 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 è? è un altro botanico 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 è un altro botanico